pallone, tifoso, la felina, il calciatore. Noi siamo tutti quanti nel pallone, partita, dirigente, allenatore. Occhio nel portiere, prende tutti i palloni, parati mano e piede, persino di talloni. In Spagna Cannavaro, roccioso difensore, si fa le sopracciglia col beccio spugliatore. E dopo aver intervistato Nicola Cancedda siamo qua con una delle Sirbonette. Ciao. Come ti chiami? Ilaria. Cosa si prova a fare lo spettacolo con Nicola? È bellissimo, bellissimo, è un'emozione fortissima, fa ridere, è un pagliaccio, disturba, fa anche, come si chiama quello che disturba nei telegiornali? Disturbatore. No, c'ha un nome. E come si chiama quello che lo chiediamo ai registi? Quello che fa il disturbo? Paolini. Esatto, abbiamo qui un Paolini. A te fanno ridere le canzoni di Nicola Cancedda? Le fanno ridere, le fanno ridere. Dobbiamo fare assieme una canzone a Raffaella Carrada di Sant'Ali. Raffaella Carrada, quella che mi ha dato passo Carrada. È scesa in Sardegna e ha scritto questa canzone perché ha avuto la sua prima esperienza esotica con un ragazzo di Sydney. Fortunata. E ha scritto questa canzone qua. Voi mi dovete aiutare a cantarla facendo un urlo. L'urlo è questo. Una alla volta, una alla volta. Al mio 3. 1, 2, 3. Mica ti spacchi. Fatemi un applauso, siete bravissimi veramente. Sembrava concerto di Liverpool l'altro giorno. Adesso il casino è uguale. Il casino ora è farla a tempo. Allora la canzone Raffaella Carrada facciamo più o meno così. Quanto è bello far l'amore da Castello in su. A me sardi sai che piacciono sempre di più. Belli pelosi. Signori, belli pelosi ma più pelo. Mettiamocelo il pelo, no? Riproviamo. Belli pelosi. Così tipo foresta, bravi. Di campagna o di città, amorosi. Però l'amore va bene sì, come che sono la calla, come è bello far l'amore da Castello in su. A me sardi sai che piacciono sempre di più. E se non si alza lo sai che si fa. Trovo un altro pisello che problemi non ha. C'è anche qualche altra Sirbonetta con te? C'è un'altra Sirbonetta che non vuole venire, a vergogna. Girati. Andiamo a cercarla, vieni qua. Vieni. Tu come ti chiami? Ramona. Ma si prova a fare lo spettacolo con Nicola? Divertente. Ti fanno ridere le sue canzoni? Sì. Va bene, grazie. Se tu vieni con noi a Ploagio che a voi in Sardegna. In Sardegna, lì sdraiato al poletto mangio il maialetto in Sardegna. In Sardegna, se ti arresce o ti bevi cannonau in Sardegna. In Sardegna, nella spiaggia di Alghero c'è il pelo straniero in Sardegna. Se tu vieni lo sai che non ti pentirai in Sardegna. In Sardegna, sardi, costumi, la birra a fiumi in Sardegna. Qua abbiamo Nicola che vi ricorda di comprare il CD Mi rifiuto, che... Quanto costa? Dipende dove lo compri. Dipende quanto si prendono gli altri, giusto? Che oscilla tra i 3.000 e 8.000 euro, placcato d'oro, e con 2 Sirbonette omaggio che verranno a casa vostra per la modica cifra di... E verranno a raccontarvi tutte le migliori barzellette delle Sirbonette. Secondo me, detto così, avrai un picco di vendite. Vado via, prima posso ricordare una cosa: www.nicolacanceda.it, www.myspace.com/Nicola Canceda. Grazie mille delle vostre visite, delle vostre amicizie, richiesta e consigliato tenere lontano dalla porta dei bambini. Grazie, ciao! Quindi quest'anno la TV ci ha consegnato un sardo famosissimo in tutta Italia. Avete capito di chi sto parlando? Mago Carta. Mago Carta che è stato accozzato da Dilli. Infatti è stato eliminato l'unico che poteva
a battere Marco Carta, il cugino di Marco Carta nelle selezioni, Marco Forbice. Poi c'è anche la sorella di Marco Carta che è stata presa per velina, si chiama Carta Velina, è lei che e sono tutti in famiglia, ci hanno imposti a Mediaset. Però dico, adesso è facile per Marco Carta, io parlo un po' da invidioso, girare per le strade, le ragazzine dietro le transenne, Marco girati, Marco ti voglio cominciare, Marco! Tra un paio d'anni, quando passerà l'effetto della TV, la vita di Marco Carta sarà diversa, quindi la sigla di Amici per Marco Carta potrebbe essere questa qui. Io sono in cerca di una donna, ma non c'è mai una nigeriana che mi fa pure lo sconto ormai, ed ogni notte resto a chiedermi perché una su 1000 me la dà. No, è stato giovane, poi un nido, ti presento su marino, questo è parco preconcioso, su vana, la mette e ti avanti in festa. E sta emozionato, però è pezzennita, non si preoccupa. Hanno fatto ridere le canzoni di Nicola? Sì, abbastanza. I bambini che era abbastanza divertente. Hanno fatto ridere anche i bambini di per sé? Sì, è naturale, una cosa naturale beccata così è bella. Questo dello spettacolo di Nicola Cancedda? Insomma, sì, si è fatto un po' desiderare però, forse con quelle veline che c'avevo lì attorno aveva qualcosa da fare diversamente, Poi magari gli è piaciuta la roba al ristorante, su Piricciollo, lo dico così in milanese perché io non sono sardo, quindi ha già capito, vero? Dica la verità, gli è piaciuto più Nicola o le Sirbonette? No, Nicola. Sirbonette oramai, io lo spirito ce l'ho, mi manca le ciliegie, capisci? Capisci, quindi non c'è né orologio svizzero né Viagra, oramai ho raggiunto la pace dei sensi, quindi mi va bene così. Però sono comunque un bel vedere. Sì, difatti quando si giravano erano facce che avevo già visto altrove, no? Quando proprio si mettevano... Certo, ci mancherebbe. No, uno spettacolo buono. Complimento alle Sebronetto. Le Sirbonette. Sirbonette, sai, io col francese. Sarebbe il cinghiale in sardo. I Bonni? Esatto. I Bonni lo sono le Sirbonette. No, hai voglia Sirbonette, segui. Bene che c'è Sabippia. Bene, ciappata che... Marina, bene no. Bene a Matumi. Ma camminante sei. Bene no, sono un ronne come ti dà fitta. Fonte gente dei vita, non fosse abituata a sapere gente di spettacolo, no, delle televisioni e dunque si guarda. La cosa è sovana di vita. Silvano con il mostaccio trotto, sono là. Salutiamo Mister Matteo di Radio Fusion. Amore bello e grassottello, dolce fiore di Montresta, sei di faccia un pipistrello, mettiti una busta in testa, con la bocca impressionante, una dentiera dell'Ikea, presidenti all'istante, è stata la più rea, brutta con la faccia strana, rustonta de un muro, fuggi via Sami lontana, intrami che zucchero. Sei allergica a ogni cosa, soffri pure di colite,
sulle cosce adiposa c'è la cellulite, sei davvero troppo brutta, rotondetta e bassa, mio cugino